Settima corsa, una prova per cavalli di 4 anni, vincitori da 5 a 15.000 euro in carriera. 7 al via, 1 Miss Gibe Enrico Bellei, 2 Dolce Inta Luca Lovera, 3 Decollo S Crescenzo Maione, 4 Dondolo Jet Manuel Pistone, 5 Dynasty HP Alberto Garruto, 6 Dai Kronos Giuseppe Citarella, 7 Dylan Di Dario Carmine Piscoglio. La macchina accelera. Partiti con Miss Gibe che come prevedibile mantiene il comando. In seconda posizione cerca di sistemarsi Dylan Di Dario filtrando dalla seconda fila. Sembra riuscirci rientrando a Decollo SE, poi Dolce Indal, Decollo SE che così rimane di fuori a Miss Gibe. 14,8 per i primi 200 metri di corsa, Miss Gibe in vantaggio, Decollo SE al suo esterno, Dylan Di Dario secondo allo steccato a precedere Dolce Indal, mentre alla corda si è sistemata anche Dai Kronos. Di fuori ci sono invece Dondolo Jet e alla retroguardia Dynasty HP. 29,5 il primo quarto, tutto sommato veloce. E Decollo SE continua l'attacco su Miss Gibe. Sta completamente apparecchiato alla battistrada e i 600 se ne vanno così in 45. Miss Gibe in vantaggio, Decollo SE al suo esterno, Dylan Di Dario allo steccato, poi ancora di fuori Dondolo Jet. Dolce Indal, Dynasty HP, Dai Kronos. Gli 800 metri di una corsa che si è cristallizzata, se ne vanno in 1 minuto e 5 decimi. Sulla curva di destra guida Miss Gibe, di fuori c'è Decollo SE, Dylan Di Dario allo steccato, sempre la seconda pariglia esterna per Dondolo Jet, il primo chilometro se ne va in 1:15,8, con Miss Gibe che continua a controllare all'avanguardia, allunga ora Enrico Bellei, che toglie i tappi estraibili alla sua a 400 metri dalla conclusione. La retta di là passata in 14,5, 1:33,75 di miglio. Miss Gibe in vantaggio, di fuori Dondolo Jet, di fuori Decollo SE richiesto, in schiena c'è Dondolo Jet, alla corda Dylan Di Dario, la piegata conclusiva passata ancora sotto al 15 da Miss Gibe che cerca la fuga da Dylan Di Dario e Decollo SE. Miss Gibe in vantaggio, allunga nei confronti di Dylan Di Dario. Miss Gibe che nel finale viene a vincere su Dylan Di Dario che è secondo. Al terzo posto Dolce Indal. 1:15,9 il ragguaglio cronometrico, 29,5 la chiusa, vince Miss Gibe Enrico Bellei, Gennaro Casillo, colore del signor Guido Tamburini. Facile percorso di testa per la figlia di Trixton e Order by Cancan. Bella vittoria nel finale per Enrico Bellei e Gennaro Casillo. Rivediamo allungare nel finale Miss Gibe sicura al traguardo. Eccola qui transitare con il tappo destro ancora su, era venuto via solo il sinistro sulla retta di là. Vince netta nei confronti di Dylan Di Dario che corre bene al secondo. Al terzo posto Dolce Indal.